il nostro lavoro è finito ben fatto torch sto bene per un pelo andiamo a riparare tutto forza torch abbiamo del lavoro da fare forza torch abbiamo del lavoro da fare ciao team toolbox c'è un'emergenza alla baia il nostro goffo amico voleva farsi un nido nuovo quel grosso tronco gli è sfuggito e nel cercare di raggiungerlo ha accelerato troppo così si è schiantato sulla spiaggia e sembra essersi ferito neagle ha bisogno del vostro aiuto anima watch pronto anima tool controllato pronto all'azione torch arrivano i soccorsi su partiamo e via siamo partiti ottimo posto per atterrare presto presto tranquillo ci prenderemo cura di te diamo un'occhiata ehm capisco questo dovrebbe funzionare penso che ti sentirai meglio ora wow tranquillo ce la puoi fare oh oh ero sicuro che avrebbe funzionato mmm perché non funziona oh amico mio torch cane stupido mmm giusto ho un'idea anima watch anima watch activato anima fog sole amico è è l'inducce pronto amico eccolo qui su diamoci da fare torce io troviamo sempre la soluzione non avere paura è stupefacente ai chihuahua team toolbox missione compiuta è ora di andare a giocare che avventura oggi non pensi torch? prudenza squadra vincente per sempre vuoi fare una gara? e via siamo partiti oh sì wow iuppi abbiamo del lavoro da fare grazie amico torch presto andiamo forza torch abbiamo del lavoro da fare ehi voi due abbiamo un problema a martel rock entrambi sapete come a volte tractal faccia le cose senza riflettere tractal è sulla cima di martel rock non ha alcuna idea di come scendere e probabilmente ha anche paura dell'altezza anima watch pronto anima tool controllati pronto all'azione torch pronto all'azione torch arrivano i soccorsi su partiamo e via siamo partiti acceleriamo è scivoloso devo stare attento non temere andrà tutto bene vedrai questo dovrebbe funzionare anima tool uguale super tool eh eh ah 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 fail ah ah mmm ah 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 Tranquillo, sto bene Ops Oh no No Ho un'idea Chiamiamo un amico Anima Watch attivato Anima Watch, go Vai, vai, vai Acceleriamo Più che longe Resisti Ho un'idea Mi squadra così lavora sempre meglio Restiamo concentrati Piano piano Ottimo lavoro Ti va al lavoro di squadra Team Toolbox Missione compiuta Noi spartiamo Torx Vuoi fare una gara? E via, siamo partiti Sono così felice Tieni di forte Proviamo un nuovo trucco Wow Yeehee Hi Chihuahua Grazie amico Troppo forte Forza Torx Abbiamo del lavoro da fare Forza Torx Abbiamo del lavoro da fare Johnny C'è una grossa emergenza I nostri amici Bill Dozer e Williphant Si sono spaventati moltissimo A causa della tempesta in arrivo Il prato sta diventando pericoloso Bill Dozer e Williphant Stanno guidando freneticamente E urtando dappertutto In preda al panico Inoltre si stanno dirigendo Verso un altro anima cara Chiamato Trachodile Guardate È addormentato E rischia di essere ferito Dovete prendere velocemente Le vostre cose E andare a salvarlo Anima Watch Pronto Anima Tool Controllato Pronto all'azione Torx Arrivano i soccorsi Su partiamo E via Siamo partiti Oh la tempesta mi fa perdere il controllo Preparati ad atterrare Torx Forza andiamo a salvarlo Torx Torx Aiuto Anima Tool uguale Super Tool Oh la tempesta mi fa perdere il controllo Oh la tempesta mi fa perdere il controllo Oh la tempesta mi fa perdere il controllo Torx Torx Cane stupido Torx Cane stupido È ora di usare Anima Watch Anima Watch Anima Watch Anima Watch attivato Oh la tempesta mi fa perdere il controllo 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 Vai, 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 vai! Yee-haw! Tranquillo, ce la puoi fare! Stiamoci da fare! Woohoo! Fantastico! Wow! È stupefacente! Dammi il cinque torci! Grazie, amico! Ecco qua! È ora di andare a giocare! È ora di tre... È ora di te! È ora di un anno! Alzie chino! Grazie.